Stufo di giocare su uno schermo così piccolo? Sì! Prendi l'iPhone, un joystick ed uno di questi adattatori da computer comporta HDMI Adesso collegalo alla tua televisione Prendi il controller della Play, tieni premuto qui e qui contemporaneamente E adesso comparirà nelle impostazioni Bluetooth del tuo iPhone Adesso cliccaci, apri il gioco più figo che hai E da adesso ti sembrerà Di stare utilizzando una vera e propria console Con una qualità veramente pazzesca Quando in realtà staremo giocando semplicemente con il nostro iPhone Wow